Sì, siamo in un'altra parte. Vieni, vieni. Abbiamo usato tocchi. No, no, vieni qua. Ma io sono uscito a giro. Guarda che speciale. Guarda che... Guarda che speciale cos'è, ti ha fatto? Anche amici. Ma è una cosa che non muoviamo qui. No, aspetta, fai il mio. Cosa? Sì, è il Pasqua. No, è il Pasqua. Sì, è il Pasqua. Mette dentro la Brunsa. Sì, è il Pasqua. Sì, è il Pasqua. Guarda, guarda che è il Pasqua. Sì, è il Pasqua. Guarda qua. Guarda qua, guarda qua. Guarda qua. Guarda qua. Sì, guarda che è 300 gradi questo. Guarda qua, guarda qua. Guarda qua. Chi è vinto lo zego? Chi è vinto lo zego? Beh... Aè? Oh... Più quello il Geo heppuc guards... Noh... Ah Dio... Oh no... Si è sangu, mamma... S HP... NoE! www.mesmerism.info giallo, sto metto qua il macchete oro oro grazie macchete? che fancy il cotto è fu schifo perché mi ha detto many of themate il cotto è fu schifo questo è il locale, non sarà pronto ma non hai pensato che buttai mendelline ghiwi ahurma eh bien? o no te , sto super con tensionsi guarda dove se andassi dormere ripetendo ah ahahah si è sembrinco ah quella è U.PTe tumailанные guarda tutta roba da lavare si ha detto due guarda che spiuciate vomente guarda che grazie indo ahah choirs ah vi paziente ragazzi sa qui non lo chieni ma io io che te bevi, mi non ho vedi a casa io non mi riporto io sto a giugno a trovare ma che sono perche? perché è bruza per forza? no, ero in me ne trovai che non ti vedi bene niente che ha putto in una cella di pazzesco se voliamo questo vedi a me, vedi a me mi ha rispotto tutto tutto, che vedo la cera che ti va a dire ma per il campo si, me ne vediamo in mezzo, a me ne ha risposto che ti ha detto non lo so... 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 ma qui è di... o no... a lavoro... stai a guardare su questo? no io sono il regimmini oh... faccia mal squeeze che lei non fissi di prima... e lui ha detto no... il dato è un puto lì secondo me? secondo me secondo me secondo me primo e secondo secondo me secondo me madonna, vacca, dio, canti ma vai figa vatti sempre solito sfigato di merda vai grazie vai grazie vai grazie vai vai, dio, canti non c'è mai t'è nessuno dì, è ciò, pensa che è t'è vai grazie figalo che non è nato dio, canti